Vi sto mostrando un'applicazione web di un pannello di controllo, un modello. Questo modello non l'ho scritto, l'ho creato mediante la CLI. Contiene già due esempi, uno per i ruoli e permessi utilizzando RBAC di Dashforge e una form utilizzando Dashforge Form. Entrerò in dettaglio in seguito. Prima voglio farvi vedere come ho creato questa app mediante CLI. Andiamo direttamente a codice. Allora, attualmente l'ho eseguita, è già in esecuzione, quindi quello che facciamo è rigenerarla se vogliamo. Quindi andiamo a cancellarla. Ok, e poi all'interno della mia cartella Dash Demo vado a inizializzare la nostra prima applicazione Tailwind in questo caso, quindi npx, la CLI è Dashboard CLI, admin-tv è la mia applicazione, lib è la libreria che desidero utilizzare, in questo caso tw è Tailwind, e il template è Dashboard, quindi quello che abbiamo visto precedentemente è proprio quello che andremo a creare tramite la CLI. Usiamo le dependency manager di npm, aspettiamo che finisca di fare l'installazione. Ecco che ha finito, entriamo in admin tv, npm run dev e abbiamo la nostra app. Questa è l'entrata iniziale e qui abbiamo la nostra dashboard o pannello di controllo, insomma. Per RBAC, come ho detto all'inizio, ho già inserito degli esempi interessanti per la gestione degli access all'interno dei componenti. Questo si collega a RBAC di Dashboard che vi permette di catturare le policy dichiarate del backend con lo standard di RBAC. Vi invito a guardare su Wikipedia, in ogni caso qui c'è il piccolo esempio, è molto semplice, il Weaver non può editare, l'editor può editare, l'admin può cancellare. Questo è un piccolo esempio, ma è un'utility secondo me già pronta per capire un po' meglio come funziona il mondo di RBAC all'interno di ogni singolo componente di Dashforge. Poi abbiamo la form, anche per le form, anche se sotto il cofano montiamo sempre React Form, è fatto in maniera più alta, nel senso che viene gestita da un bridge più elevato e che migliora tramite i signal i comportamenti complessi delle form quando abbiamo bisogno di avere delle dependency. Oltretutto ho completamente eliminato quello che sono le conditional view, quindi utilizziamo le condition all'interno di JSX, ma stanno e vivono all'interno del componente stesso che decide se renderizzare o meno tramite questa piccola props visible when, che può essere utilizzata sia come engine, quindi accedere direttamente alla form nel contesto, sia anche tramite il set state o lo state locale del componente stesso. Ma non vorrei soffermarmi troppo nei dettagli perché farò diversi video su form complesse, su come lavorano i componenti insieme, e le reaction, che sono un tema molto importante. Tuttavia, quello che volevo farvi vedere era come inizializzare un'applicazione semplice utilizzando Tailwind, wrappato, se vogliamo, avvolto da Dashforge. E questo è il primo perché Dashforge non è una libreria CSS, è un orchestratore, ma per orchestrare comunque deve appoggiarsi al mondo del CSS. Nasce per MIUI e si è adattato a Tailwind anche il suo ecosistema. Proprio per questo noi possiamo andare a creare un'altra applicazione, in questo caso diremo che la mia app la chiameremo MIUI e la libreria MIUI. Il modello è sempre lo stesso, quindi per gli amanti di MIUI è facile
inizializzare la propria app con una demo come questa, con un piccolo modello come questo, un punto di partenza secondo me interessante. E anche qui in maniera molto semplice possiamo eseguire il nostro modello. Ho già fatto il refresh, che cambia leggermente l'aspetto perché è più ecosistema MIUI, ma il concetto e il principio è uguale. C'è da dire una cosa che è interessante da guardare sotto l'aspetto del codice, che vedremo in un altro video: la gestione dei temi, dei modelli, di come il token gira sia per uno che per l'altro, perché il principio fondamentale su cui si basa Dashforge è che chi comanda la UI è il token. Quindi il principio è quello: partiamo da Figma, token, montiamo il tema e il tema coordina tutta l'applicazione. Grazie per avermi seguito, io sono Ken, creatore di Dashforge. Per qualsiasi feedback lasciate un commento sotto. Grazie.